Il controllo delle infestanti viene fatto con delle zappature o con una leggera fresatura nell'interfila. Sono necessarie diverse zappature se si vuole fare una coltivazione razionale dello zafferano, almeno 5 durante il corso dell'anno, alcune da effettuare in autunno, altre in primavera, per eliminare completamente le infestanti. Lo zafferano viene anche attaccato da alcuni agenti patogeni, quindi i bulbi possono subire per esempio dei marciumi dovuti a una fusariosi, al giallume del bulbo, oppure a un marciume carbonioso o a un marciume secco. Questi problemi li possiamo prevenire proprio utilizzando la concia con la poltiglia bordolese al lato dell'impianto, oppure adottando proprio delle sistemazioni agronomiche che facciano sì che non vi sia proprio ristagno idrico, che è nemico dei bulbi perché crea problemi di marciume. Altri problemi che possono essere causati all'impianto di zafferano sono dovuti per esempio a roditori, cinghiali, lepri e conigli che rosicchiano le foglie. La recinzione risulta un buon rimedio per allontanare dal campo questi animali che causano dei problemi.